Lo sciopero del cuore Fermati cuore, arrestati prego il tuo corso, Fissa i battiti d'un orologio impazzito, La vita che scorre, lenta nelle vene, non ha più bisogno di te, Ferma i ricordi che salgono, a galla, affannosi, confusi, implacabili, T'uccideranno, la vita è veloce più molto, Il film dei ricordi riserva, fotogrammi impazziti per farti morire, Incrocia le braccia, fai sciopero e non ti risvegliare più mai, Chi vive col cuore non vive per sé, vive d'altrui, Ogni emozione, visione fuggitiva, ti insidia impalpabile, Resta cuor mio spezzato, amico, In sordina piangi la trascorsa felicità, Che nessuno toda, invidia, è il peggiore dei mali.